fatemi stare al sole ancora un poco prima che arrivi il freddo dell'autunno mi punge acuto il suo presagio per quanto la mia pelle sia rovente nei raggi come monoliti d'oro da lì impararono gli acchei solide architetture astuzia sicumera e l'inflessibile costanza di fingersi coscienti provetti abitatori dell'olimpo anch'io l'apprenderò quest'arte subdola che salva sarò immodesta e luminosa tenendomi naturalmente a debita distanza perché lo dice saffo occhi di viola non voglio vivere angosciata se sono nella morsa delle cure desidero le rive d'acheronte umide di rugiada andare dove fiorisce il loto umagar macairan e goguden adome par zaga nasa esi cazzanem dimerosti secei mecai lotinois drosuentas soxois idem acerontos grazie a tutti Grazie a tutti.